Direi allora che possiamo passare a introdurre la pratica della settimana, che appunto è dedicata al cibo, e poi ne parlerà più in dettaglio Faban. Quindi ci sarà un po' l'invito a riconoscere cosa succede in noi quando mangiamo o non mangiamo certi cibi, cioè tipo se magari siamo a un aperitivo con gli amici e tutti bevono alcol e io bevo un succo di frutta, per dire, o viceversa, in genere bevo il succo di frutta, questa volta bevo il superalcolico e sento le sensazioni che mi arrivano, no? E se bevo il superalcolico per la prima volta facciamo attenzione perché magari gli effetti possono essere veramente intensi, no? Oppure magari una volta ci mettiamo saltiamo un pranzo magari o una colazione, vediamo l'effetto che fa, no? Oppure invece di bere il caffè tutte le mattine, quella volta lo salto e ascolto cosa succede dentro di me, no? Quindi sarà una settimana interessante, molto, diciamo, con dei stimoli molto chiari che potranno emergere e vi invito proprio ad ascoltarli. Quindi ecco, lascio la parola a Faban così può magari evidenziare, insomma, e approfondire. Grazie. Ecco, ehm, qualche parola su questa settimana che mi sembra molto interessante di sperimentazione e che precede poi il cibo della mente, cioè tutti gli input che riceviamo, no? A livello mentale, il cibo con cui nutriamo la nostra mente, sia come pensieri, sia come input, sia come le attività che facciamo, come risuonano nella mente. Ecco, questa prima settimana è dedicata a ciò che ingeriamo come appunto bevande e cibo. Abbiamo quindi una grande possibilità di sperimentazione, se ci va, se abbiamo energia, se ci fa piacere, potremo appunto, come diceva Silvio, sperimentare che saltando una cena o un pasto non succede nulla. Questo toglie, per alcuni, c'è molta paura legata a, anche solo, sono persone adulte, che hanno molta paura anche solo a saltare una cena. eh. Eh, Qui si tratta di sperimentare con affetto, con rispetto per noi stessi. Non è siamo solo noi generazioni di sconvolti, voglio dire, il fatto di correre, di fare, allora non mangio, allora salto il pranzo, però in una modalità, come dire, di non rispetto del corpo. No, il contrario, proprio perché c'è rispetto del corpo, c'è un desiderio di esplorare, di sentire che cosa mi nutre, di un cibo, cosa fa un cibo o l'assenza di un tipo di nutrimento che eco ha nella mente. Stiamo scoprendo anche come cambiano le emozioni e i pensieri a seconda del cibo che ingeriamo. Ci sono molte persone che hanno notato, ad esempio, non è una pubblicità a progresso, non è un, che hanno notato che non mangiando carne, ad esempio, c'era qualcosa che era cambiata nei contenuti della mente. Però appunto ricordiamoci sempre che Hitler a un certo punto è stato vegetariano, quindi non stiamo legando un comportamento, non c'è quel comportamento lì, quello è bene, quello è male. Stiamo scoprendo. mm? Stiamo scoprendo. Grandi maestri tibetani hanno mangiato la carne, lo stesso Buddha. E quindi voglio dire, non stiamo legando quel tipo di atteggiamento a ciò che è bene e ciò che è male. Usciamo
corretto, spiritualmente incorretto, e diventiamo esploratori. Solo noi possiamo scoprire che cosa ci fa bene e che cosa non ci fa bene. Questa settimana lo stiamo esplorando per quello che riguarda il cibo. Il cibo è importantissimo, perché noi siamo quello che mangiamo, siamo quello che beviamo. Eh? Eh, e poi la settimana successiva, che sarà altrettanto importante, lo esploreremo anche per quello che riguarda quello che ingeriamo nella mente, a livello di pensieri. Quindi cerchiamo di vedere proprio questo lavoro che stiamo facendo questa settimana alla luce anche del lavoro della settimana successiva, per capirlo più profondamente, come il cibo ehm, anche genera in qualche modo, sia come quantità sia come qualità, genera un certo tipo di stati emotivi o o come ne nutre altri. Mm? Se vi fa piacere, potreste sperimentare, non c'è da avere paura, non succede niente, per esempio addirittura una giornata o un pasto di, di digiuno, per chi per esempio vuole sperimentare in un altro modo anche una monodieta, ad esempio, non so, mangiare solo arance per un giorno, o per un paio di giorni, o solo uva. Questa anche la monodieta dà, diciamo, effetti molto simili al digiuno. Naturalmente per digiuni molto lunghi, se volete fare più di un mese di digiuno, è meglio informarsi più approfonditamente, o più di una settimana. Eh, ecco, la pratica che suggerita comunque rimane quella del riposo nei tre respiri. Lo portiamo in particolare il riposo nei tre respiri nel momento del pranzo. Quindi mi regalo questa apertura, questo piccolo momento di agio, anche perché scopriremo sicuramente che se io sono nell'ansia e mangio, sto nutrendo l'ansia. Se io sono nella pace e sto mangiando, sto nutrendo la pace. Sembra banale, sembra, diciamo, quasi ovvio, ma a volte lo dimentichiamo. Quando siamo in uno stato mentale e mangiamo, stiamo nutrendo quello stato mentale. Bene? E quindi, se possibile, continuiamo, e la pratica con la fretta, alcuni di voi non c'erano l'altra volta, questi 5 passi, darsi appuntamento con l'emozione, risvegliarsi nell'emozione, in questo caso la fretta, e chiedersi se posso riposare, se posso stare bene, se posso prendere 3 respiri, è una pratica bellissima, è un po' il cuore di quello che stiamo facendo. Cioè, praticamente è la messa è il perché stiamo facendo tutto questo lavoro e anche stiamo curando così tanto questa relazione col respiro. Guardate, mi permetto di esagerare, vorrei leggervi proprio 2 frasi di Thich Nhat Hanh sul respiro. Quando avete seri problemi e non sapete quale sia la cosa giusta da fare, il respiro profondo, il respiro consapevole è la cosa giusta da fare. Forse la cosa migliore da fare in quel preciso momento. Rimane ancora una verità per me. Ogni volta che ho difficoltà, ogni volta che non vedo la via d'uscita da una situazione difficile, ho sempre fiducia nel mio respiro. Respirare profondamente e consapevolmente è la cosa giusta da fare
in questo momento. Thich Nhat Hanh. Grazie. Grazie Faban e grazie Tai, Thich Nhat Hanh, per queste parole preziose. Volevo condividere anche che ci può essere anche, oltre che l'ascolto di noi stessi, no? Mentre mangiamo o non mangiamo una certa cosa, ci può essere anche l'ascolto di chi ci sta intorno, no? Come giudica, no? Quella nostra azione, che mangiamo quella cosa o digiuniamo, no? I nostri genitori o i nostri amici che ci vedono bere il superalcolico o il succo di frutta, insomma, sentire anche che il cibo che noi ingeriamo o non ingeriamo cosa genera intorno a noi, ecco, e le emozioni che noi proviamo, no? Se siamo aperti a quella diversa opinione, no? Oppure siamo chiusi, e ritornare quindi anche a quell'aspetto dell'apertura e chiusura, il nostro corpo cosa, no? Cosa succede nel nostro corpo quando mangiamo o beviamo o non mangiamo o non beviamo qualcosa. Avremo come le altre settimane del materiale, sempre su Moodle. Il materiale anche questa volta ci sono un po' alcuni testi, c'è la meditazione del cibo di Kabat-Zinn, poi ci saranno un paio di video, uno appunto su come mangiare in consapevolezza e l'altro invece di introduzione alla meditazione. Quindi per qualsiasi piccolo approfondimento potete guardare il materiale e i video, oppure